Un incontro oggi con la stampa e gli operatori del settore per spiegare fattivamente come si può accedere al nuovo bando ISI. Come si tratta? Direttore, che consigli dare? Consigli, noi già dal 2010 l'INAIL ha iniziato questa campagna dei bandi ISI, cioè investimenti per la sicurezza e contributi da dare a fondo perduto alle imprese. Voglio solo anticipare dei dati che sono molto significativi anche per vedere il lavoro che è stato fatto in questi 9 anni, in quanto l'INAIL dal 2010 a oggi ha investito quasi 2 milioni di euro per questi progetti e bandi di finanziamento. La provincia di Agrigento è stata una delle più virtuose ad ottenere questi bandi e questo ci fa enormemente piacere. Oggi andiamo a presentare il bando del 2018-19 che ha un importo nazionale di 370 milioni di euro, di cui per la Sicilia sono circa 24 milioni di euro. I progetti, come ripeto, per la provincia dell'imprenditoria agrigentina sono stati sempre superiori a quelli delle altre province, quindi vuol dire che la provincia risponde a questa sensibilizzazione della prevenzione e infatti i dati ci danno ragione, in quanto gli infortuni a livello nazionale dal 2010 a oggi sono diminuiti del 28%, mentre in Sicilia superano quasi il 30%. Accedere a questi bandi può essere complesso, ma è molto semplice, in quanto l'INAIL, l'istituto, mette a disposizione del materiale anche online che spiega passo passo come accedere e come procedere, però la sede è sempre a disposizione dell'utente per seguirlo passo passo anche materialmente su qualunque esigenza si potesse verificare. Effettivamente cosa può un'azienda acquisire? Ecco, quali sono le linee di intervento brevemente? Le linee di intervento possono essere una linea di intervento molto importante che poi ha un risvolto sulla prevenzione delle malattie professionali, è l'amianto, che ormai l'amianto per esempio è un problema ormai vecchio, diciamo vecchio, però ancora esiste, quindi lo smaltimento, anche queste imprese piccole che hanno da smaltire queste parti di amianto è uno delle linee da seguire con più attenzione. Dopodiché ci sono quelle per l'agricoltura, quelle per le microimprese, sul tessile, sul calzaturiero quest'anno, quindi possono accedere anche tutti, perché si tratta di medie, piccole e microimprese, quindi di imprenditori che anche all'inizio dell'attività possono cominciare a iniziare la propria opera adottando dei sistemi di sicurezza idonei alla prevenzione, a prevenire tutti gli infortuni e certe volte anche mortali, quindi su questo, queste sono le linee più importanti, diciamo, del bando ISI.